e volevo dirvi che per 2 lunedì non ci saremo, prima perché c'è Pasqua e poi perché c'è il 25 aprile, per cui non veniamo. Però il 2 maggio ci sarà la Luisa Conventi che parlerà del museo che sta facendo e che farà l'inaugurazione il 27, Museo della Perla, delle Conterie, che sarà fatto il 27 e poi sarete tutti invitati, vi avvertiremo tramite email. Io volevo parlare 2 minuti, non perché ho problema di protagonismo, ma perché ci sono persone che vedo per la prima volta. Ecco, se qualcuno vuole essere avvisato di quando noi facciamo e di cosa noi facciamo di lunedì, lascia l'email e verrà avvertito. Circa il giovedì della stessa settimana viene avvertito, se gli interessa viene, altrimenti non viene, non importa. Ecco, la cosa funziona così, per chi non ci conosce, è un cichetto di cultura, per cui si presentano libri, associazioni si promuovono, si parla di storia, eccetera, eccetera, un breve e cordiale racconto e poi si beve un'ombra offerta da Giorgio e si mangia un cicchetto. Oggi abbiamo invitato Federici, e l'abbiamo invitato perché ha scritto un libro molto interessante adesso ne parlerà lui, su Venezia, sulla storia di Venezia e del cibo, ma io l'ho avuto come regalo a Natale, mi è piaciuto molto, l'ho trovato interessante e simpatico e allora abbiamo cercato di invitarlo. Oggi lui mi diceva che è l'ultima, sta chiudendo la terza edizione del libro, sono gli ultimi libri rimasti e per cui facciamo la festa, il finale del suo intervento. Vi lascio parlare con lui e ciao a tutti. Basso che non ti prova a vedere. No. Buonasera a tutti. Ma basta. Divertente sta cosa, la prima volta in vita mia che parlo da un balcone, quindi mi piace. È il Papa a piano terra. Allora, come vi hanno detto, il libro è uscito poco meno di un anno fa e ha avuto un certo riscontro, nel senso che questa è la terza edizione, sta finendo anche questa. Mi comunicava l'editore, che è quella signora lì che fa le foto, poco fa, che hanno intenzione di stampare la quarta edizione. Comunque insomma vi racconto un po', più che il libro, che poi magari insomma quello ve lo leggete, che è più, se no se vi dico come finisce e come iniziato non ve lo spoilerò, un po' una mia idea attorno a questa città, che è la mia città e della quale sono, diciamo, innamorato, ma senza senza enfasi così eccessiva, però realmente voglio tanto bene a questa città. Ma il perché le voglio bene è un po' particolare, che adesso ve lo voglio raccontare. Allora, io le voglio bene perché questa città è un paradosso, anzi è una sommatoria di paradossi, secondo me. Prima Ischei e dopo parlo. Perché dico? Allora, in realtà c'è una frase che rappresenta il mio punto di vista sulla mia città, su Venezia, ed è una frase di Albert Einstein, pensate un po'. Cioè, Albert Einstein cosa diceva? Diceva che il calabrone dal punto di vista fisico non potrebbe volare, perché la sua apertura alare rispetto al suo peso è, diciamo, scientificamente non potrebbe volare, però il calabrone non lo sa e vola, e quindi vola lo stesso. Questo è il mio punto di vista sulla mia città. Questa città qua non potrebbe esserci, non potrebbe stare in piedi, non potrebbe
esistere in quale altra parte del mondo esiste una laguna? È l'unica laguna urbanizzata al mondo, è l'unica città, come dicono i foresti, che galleggia sull'acqua, è l'unica città che ha sommato problemi e meraviglie assieme, che ha sommato le culture di tutto il mondo, che è stata la New York del XV e XVI secolo e che è ancora qui. Non è come Petra che è, diciamo, scomparsa, è ancora qui. E questo è solo il primo paradosso, perché in realtà un paradosso sul quale ho lavorato un po' di più è la cucina veneziana, un paradosso essa stessa all'interno di questa meraviglia. E il paradosso della cucina veneziana qual è? È quello di aver messo assieme la miseria più nera. Allora voi pensate cosa i primi che sono arrivati qua hanno trovato una palude, e se erano appassionati dello studio delle zanzare probabilmente si sono trovati benissimo. Diversamente non c'era altro, c'era una laguna, una sommatoria di stagni, di acque ferme, di zanzare, di malaria, eccetera. E quindi tutta la cucina veneziana nasce da questa povertà. Nel senso che il pesce che si pescava qui in laguna non erano certi grandi pesci che si trovano nel Mediterraneo, il tonno, il pesce spada, erano piccoli pesciolini, no? Poi i campi si chiamano campi perché una volta a Venezia erano campi, nel senso che in realtà si praticava una piccola, nuovamente povera agricoltura di sussistenza. Le persone avevano il loro piccolo orticello, avevano qualche animale da cortile, ogni tanto sacrificavano e tirava il covo una gallina, ma sostanzialmente era sussistenza, era sopravvivere a questa natura così contraria allo sviluppo di una meraviglia come questa. Poi però a un certo punto i veneziani si mettono a far commercio, e mettono insieme i cibi più poveri che esistono, gli ortaggi dei piccoli orti e i piccoli pesci della laguna, a ciò che era più ricco a quell'epoca, le cose più costose in assoluto, le spezie. In latino species vuol dire speciale, vuol dire importante, vuol dire straordinario. Bene, i veneziani mettono insieme queste piccole cosine della miseria insieme con gli ingredienti più ricchi che all'epoca l'uomo potesse conoscere, e insieme, mescolando queste due cose, costruiscono una cucina che è una cucina probabilmente unica al mondo, anche perché poi interviene un altro elemento di cui mi hanno chiesto specificamente di parlare questa sera, e cioè l'incontro con altre culture, perché una delle caratteristiche principali della cultura in generale di Venezia, così come anche della sua cucina, è stato sicuramente l'incontro con altri popoli, con altre culture. In particolare quella che io personalmente, anche per i miei fatti familiari, conosco meglio è la cultura ashkenazita e sefardita del ghetto di Venezia, che dal 500 in poi trova uno sviluppo straordinario. Non sto a raccontarvi le cose che sappiamo tutti, i primi grattacieli della storia in ghetto, la cultura ebraica che genera molti e diversi piatti. Ma farei un passo indietro, perché in realtà ho saltato un passaggio importante. Da cosa viene la ricchezza di Venezia? Insomma, a un certo punto, come mai questa città è diventata così ricca? Sì, i commerci, va benissimo, no? Ma prima
prima di costruire le navi, prima di commerciare, prima. Che cos'è che ha generato la ricchezza di questa città? Perché qualcosa deve esserci stato se questi poveracci che sono arrivati in questa laguna piena di zanzare a un certo punto hanno cominciato, perché in realtà cosa facevano? Caccia, pesca, vendevano le pelli nell'entroterra, tutte cose molto povere. Bene, quello che ha generato la ricchezza di questa città in realtà all'inizio è stato il sale. Il sale che in quell'epoca era soldo, salario, si dice così, lo sapete tutti, perché viene dal sale. La via salaria è quella famosa dei legionari, eccetera. I legionari romani erano pagati, il soldo loro era fatto anche in parte di sale. Venezia approfitta di queste acque basse che evaporano rapidamente e quindi alle Zattere ci sono ancora i magazzini del sale, ovviamente sono ben dopo, qualche centinaio d'anni dopo questa storia che vi sto raccontando, però la ricchezza di questa città nasce dal sale. Cos'altro potrei raccontare? Allora, dopodiché i veneziani si inventano questa città che è una città totalmente artificiale, cioè in realtà di natura intesa come rimane molto poco, deviano i fiumi, mantengono questa città in maniera artificiale, diciamo, artificiosa e artificiale, e non ci costruiscono le mura intorno. È l'unica città medievale che non è murata, che non ha le mura, a parte una parte specifica di questa città che è l'Arsenale, che era talmente, come sappiamo tutti, non sto a raccontarvi delle storie che già conosciamo. A questo proposito a proposito dell'Arsenale vi racconto un altro, vado un po' a salti, ma se vi do fastidio fatemi un segno, una storiella divertente che riguarda l'Arsenale. Allora, tutti siamo convinti, tutti lo so, di sapere perché lo spritz si chiama spritz. La dominazione austriaca, questi non reggevano l'alcol perché i nostri vini erano troppo strutturati rispetto ai vini d'Oltralpe e quindi non reggevano, gli austriaci dominanti non reggevano le gradazioni dei nostri vini e quindi chiedevano agli osti di spritzen, in tedesco, di spruzzare un po' d'acqua dentro il vino. Questo è quello che tutti sanno. In realtà un po' meno persone sanno che lo spritz è stato inventato 5 secoli prima della dominazione austriaca, è un prodotto assolutamente autoctono veneziano, non abbiamo, solo il nome poi viene per abitudine da spritzen spritz, ma in realtà uno dei bonus, allora lavorare all'Arsenale di Venezia era un privilegio, guadagnavano molto bene, avevano già delle rappresentanze, diciamo fra virgolette per capirci, sindacali, avevano, se si ammalavano venivano pagati comunque e avevano una sorta di cassa malati, di cassa mutua per curarsi. Era un assoluto privilegio lavorare all'Arsenale di Venezia, considerate che 1/5 della popolazione di Venezia lavorava all'Arsenale di Venezia ed era un privilegio, diciamo erano degli statali, ecco, e quindi avevano tutta una serie di privilegi. Per dire, i primissimi voli della Colombina a Carnevale in realtà si chiamava Svolo del Turco e prevedeva che ci fosse un giovane turco, poverino, che da equilibrista saliva una fune fino in cima al campanile di San Marco. Ogni tanto qualcuno cascava, ma essendo turco, insomma, diciamo, all'epoca, insomma. Il premio era un posto
di apprendista all'Arsenale, cioè per dirvi quanto poteva contare questa cosa. Bene, perché vi racconto questa storia? Perché tra i privilegi di lavorare all'Arsenale c'era quello della bevanda, e a bevanda o bevandea come si usa dire, che era d'inverno vino rosso insieme con del pane, una merenda di metà mattina per capirci, e d'estate vino bianco spruzzato d'acqua, lo spritz, all'epoca bevanda o bevandea, ma ci sono dei veneziani che ancora lo chiamano così, l'acqua e il vino, non lo chiamano spritz bianco, lo chiamano bevanda. Era uno dei privilegi dei lavoratori dell'Arsenale, quindi 400-500 anni prima sicuramente della dominazione austriaca. Un altro paradosso, continuando con i paradossi di questa città, è un paradosso che oggi non sembra, giustamente, per fortuna, non sembra più un paradosso, ma un altro paradosso è che questa è una città al femminile, lo è sempre stata. Quando in altri luoghi, in quelle epoche, la cultura non era sicuramente quella, ma era di un patriarcato, diciamo, feroce, in questa città, siccome gli uomini facevano i marinai, facevano i mercanti, se ne andavano in giro, come comprovato, tra parentesi, dalla storia delle figlie di Marco Polo, tanto per dirne una, ma che probabilmente conoscete, ma potrei raccontarvene chissà quante altre, e qualcosa nel libro c'è, era in mano, i cordoni della cassa erano in mano alle donne, e quindi possiamo sostenere, ma poi vi divertirete a leggerlo nel mio libretto, che questa è una città al femminile che si chiama non a caso Venezia. Allora, mi è stato chiesto di parlare delle cucine, delle culture che in qualche maniera hanno attecchito e hanno convissuto con la città di Venezia. Allora, Venezia ha sempre avuto degli alti e bassi. Per esempio, rispetto ai turchi, ci sono stati periodi della storia di Venezia dove i turchi erano nemici dichiarati, nemici da affondargli le navi, per capirci, insomma, e dei periodi in cui c'era addirittura un'apertura dal punto di vista culturale, no? Il Fontego dei Turchi, per dirne uno, no? Dove c'erano dei momenti di scambi culturali, commerciali ovviamente, ma anche culturali molto interessanti, con questi che hanno avuto dei periodi. Allora, c'è un dolce molto famoso veneziano, si chiama la turchesca, che è una torta che un po' assomiglia alla pincia, per capirci, insomma, dove con i datteri, con il riso, è una pincia fatta di riso sostanzialmente, e si chiama turchesca, e questo richiama molto in qualche maniera, no? Ma soprattutto la cosa più divertente di tutti è che nella Venezia, ma anche nel Veneto, noi chiamiamo Gran Turco una roba che viene dalle Americhe, no? Ok, allora, lo chiamiamo Gran Turco. Questo è un atteggiamento, perché tutto quello che è foresto, tutto quello che è lontano, già era turco, come dire. Ma in realtà non è che il mais facesse il giro dalle Americhe alla Turchia, no, è che ciò che viene da lontano è particolare, che è turco, quindi gran turco. Stiamo parlando del 500 inoltrato, quando il Gran Turco e il suo derivato la polenta diventa la salvezza per le genti del nord Italia e del Veneto in particolare. Vi accennavo prima alla comunità ebraica di Venezia, comunità ebraica che, come è noto, dopo le cose orrende che sono successe nel 1938 è diventata una minoranza che si conta sulle dita di due mani, ma che ha avuto una rilevanza storica, culturale particolarmente importante in questa città. Ora, adesso senza
citare Shakespeare che ci ha pure scritto un suo capolavoro attorno a questa cosa, volendo rimanere alla cucina, il sapore. Cioè allora, quando voi trovate nella cucina nostrana, tradizionale, veneziana, l'agrodolce, non il dolce marcatamente dolce, perché quello invece sta in un'altra area, sta agli armeni, sta alle marmellate fatte con i petali di rosa, quella dolcezza molto intensa invece è stata portata dagli armeni e dall'est, diciamo, dal Medio Oriente a Venezia. Ma quando nella cucina veneziana c'è l'agrodolce, 9 volte su 10 non si sbaglia, è in qualche maniera un piatto di derivazione ebraica, con differenze abbastanza marcate fra gli Ashkenaziti, cioè la cultura ebraica mitteleuropea, e i sefarditi, cioè la cultura ebraica in particolare, diciamo, spagnola, della Spagna. Ancora oggi nei dolci ebraici che voi potete trovare a Pesach durante il periodo di Pasqua al ghetto di Venezia, per esempio, c'è un dolce che si chiama impada, è chiaro che viene dalle empadas spagnole, no? Così come tutti i dolci ebraici prodotti a Venezia durante Pesach, durante la Pasqua ebraica, che tra parentesi è tra qualche giorno, c'è la Pasqua ebraica, oltre a quella cristiana. I dolci poi hanno preso nomi veneziani, bissa, che è biscia, no? Perché è un dolce fatto così, sucarin, che è zuccherino, sono dolci spesso, anzi